Ciao! Grazie ai nostri video risparmi già molti soldi ogni anno. Risparmia anche sulle parti di ricambio della tua auto. Comprali sull'app Mister Auto. La spedizione è gratuita! Spegni l'auto, tira il freno a mano. Tira la leva di apertura del cofano e aprilo. Apri il serbatoio del liquido dei freni. Per cambiare i dischi e le pastiglie, bisogna sollevare la parte interiore dell'auto e togliere le ruote per accedere meglio ai dischi. Molla i bulloni delle ruote anteriori, solleva la parte interiore dell'auto e appoggiala sui due cavalletti. Dopodiché, puoi togliere le ruote. Non dimenticare di metterle sotto l'auto. Ti consigliamo comunque, prima di iniziare, di guardare prima il tutorial Sollevare l'auto in sicurezza. Per sbloccare il disco, inserisci un cacciavite a taglio medio tra il bordo del disco e la pinza. Usa una chiave a bussola e una bussola da 12 per svitare le due viti che tengono su il disco. Togli il cacciavite. Gira il disco verso fuori. L'operazione sarà più facile. Inserisci un cacciavite piatto nell'estremità esterna della fissura sul davanti della pinza. Fai leva col cacciavite e tira verso di te per farla uscire. Così farai rientrare il pistone. Usa delle pinze per rimuovere la chiavetta della sicura della pinza. Poi rimuovi la pinza facendola scivolare. Usa un piccolo martello e poi le pinze. Ruota la pinza verso l'alto e rimuovi le pastiglie, facendole scorrere via dal disco. Usa una chiave a bussola con bussola da 17 per svitare le due viti dal sostegno. In tal modo potrai rimuovere il sostegno tutto assieme. Trucco. Lega un pezzo di cavo elettrico o un pezzo di spago a una delle spire delle molle e delle sospensioni. Per evitare di rovinare il flessibile del freno, legalo alle sospensioni aiutandoti con il cavo che hai messo prima. Finisci di togliere le viti di sostegno del disco e toglilo. Pulisci l'asse con una spazzola di metallo. E poi ungila con grasso al rame. Così eviterai che si rovini per ossidazione e faciliterai gli interventi futuri. Prima di inserire il nuovo disco, bisogna pulirlo con un detergente per freni e con carta assorbente, per rimuovere la paraffina di stoccaggio. Se il disco è verniciato, puoi inserirlo direttamente sull'asse. Inserisci il nuovo disco e avvita le due viti a mano più strette che puoi. Stacca la pinza col suo sostegno e rimettila a posto. Rimonta la copertura avvitandola prima a mano e poi bloccandola con una chiave a bussola con bussola da 17. Usa una spazzola metallica per pulire il supporto delle pastiglie. In tal modo, sarà più facile rimetterle a posto. Ungi con grasso al rame la parte esterna delle nuove pastiglie e inseriscile nella pinza facendole scivolare. Adesso puoi rimettere a posto la pinza e poi anche la chiavetta della sicura inferiore della pinza. Poi bloccala con la chiavetta fornita assieme alle nuove pastiglie. Usa di nuovo la tecnica del cacciavite per impedire che il disco ruoti. In tal modo, potrai stringere del tutto le viti di sostegno dello stesso. Ricorda di togliere il cavo elettrico che avevi usato per tenere ferma la pinza. Ripeti l'operazione dall'altra parte, dopodiché rimonta le ruote e fai scendere l'auto. Prima di riaccendere l'auto, ricorda di riavvitare il tappo del liquido dei freni. Attenzione! Prima di tornare a usare l'auto, accendila e spingi il pedale del freno per riavvicinare le pastiglie al disco. Guida tranquillo e senza brusche frenate per i primi 50 km, per non cristallizzare le nuove pastiglie. Operazione conclusa. Grazie per la visione!